È lei, la Montblanc Bohème, quella che ho sempre desiderato e quella che trovo più iconica fra tutte, quella col pennino retrattile. Sebbene esista una versione, chiamiamola così, big size ed una mid size con la quale poi la metterò a confronto in un altro video, questa resta per me la più bella, quella che effettivamente non ho mai comprato, ma chissà, non si dice mai. E allora vediamola un pochettino. Il caricamento è a cartuccia, andiamo a vedere. Anche in questo caso, come un po' per tutta la serie Bohème, una filettatura ampia. Guardate, per svitare il cappuccio quanti giri bisogna fare. Ancora non viene via. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Adesso è chiusa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e viene via. Sono davvero tanti. Non è una penna immediata. A me non dispiace mica. E poi, per forza, non è una penna immediata. Non c'è nemmeno il pennino. Avete visto, lo sapete senz'altro, che si aziona dal pomello. Eccolo qua. Già questo vale il gioco. Eccola qua, la penna adesso è nella sua misura. Se proprio vogliamo dargli insomma una forma ancora più completa, andiamo ad avvitare il cappuccio ed eccola qua. Il pennino in questo caso è un pennino fine. Il caricamento a cartuccia, ma qui non si svita. Qua abbiamo visto che serve per movimentare il pennino e allora come si fa? Sorpresa delle sorprese, si apre così. Girando questo, allora faccio rientrare il pennino, apro di nuovo il mio cappuccio e come vedete ecco la cartuccia, la quale posso estrarre oppure andare a far uscire il mio pennino e cominciamo a scrivere. Peccato che la penna sia fuori produzione, non sia più nel catalogo Montblanc. Una penna che a me piace, come vi ho già detto, ma che forse ai puristi o comunque al pubblico Montblanc ha fatto anche un po' storcere il naso. Innanzitutto cartuccia, e vabbè, sapete come la penso in proposito, per me cartuccia converter è un ottimo sistema, però non è il pistone e quindi insomma. Ed inoltre non dimentichiamo, questo invece risponde a verità, che crea un po' di problemi per la pulizia, tanto che Montblanc aveva anche ideato ed esisteva fino a qualche anno fa una pipetta, una sorta di pipetta da introdurre per pulire la penna. Dico che il pubblico Montblanc forse non ha gradito, non ha apprezzato appieno questa meravigliosa stilografica, perché è ingegnosa e poi cade bene in mano proprio per questi piccoli problemi che insomma un cultore della stilografica riesce anche insomma ad arrangiarsi per la pulizia, conosce insomma anche i modi per arrivare dove non arriva magari quello strumento lì, svita la parte in più. Probabilmente chi usa la penna stilografica invece per avere una penna sempre pronta, sempre pulita e pronta all'uso, magari non vuole questo tipo di complicazioni. Anche la cartuccia, non nascondiamocelo, ogni tanto se non viene serrata bene rilascia un po' di inchiostro. Mi è capitato di tirarne fuori un paio un po' bagnate e quindi anche di sporcarsi le mani. Insomma, Marco Chiari è un conto, è abituato, magari un notaio, un professionista, qualcuno che è meglio di no. Ciò che emerge utilizzando, maneggiando, guardando anche una penna come questa è l'estrema qualità.
una qualità che non è solo nel materiale, sì d'accordo è una resina, mi direte, è una plastica, però è una resina più bella di altre, la finitura superficiale è migliore al tatto, alla vista, c'è poco da fare, ci sono degli orpelli, lasciamo perdere anche la pietra incastonata che può piacere o non piacere, se anche fosse diversa, per carità, ma c'è una qualità nel movimento, un controllo anche nel movimento, cioè viene dosato in maniera perfetta, cioè si sente che ogni leveraggio, ogni piccolo movimento, dall'estrazione del pennino alla guida della cartuccia, è fatta bene. Ad esempio, è una chicca assoluta l'inserimento del cappuccio che, come vedete, resta in asse, la pietra resta in asse col pennino, ma nel momento in cui chiudo la penna e quindi svito il cappuccio, la prima parte del movimento va a far rientrare il pennino e solo dopo, ecco qua, si svita il cappuccio. Quindi un'ergonomia ma anche un piacere in questo movimento che veramente poche penne sanno dare. E poi Montblanc, non dimentichiamolo, non è solo uno status symbol, è una penna stilografica, è una maison che ha tanti brevetti, ha fatto la storia della penna. Qui abbiamo un pennino in oro, tra l'altro una penna che ha dei movimenti così particolari, quello del calettare la cartuccia, quello dell'estrarre il pennino, che secondo me la rendono ancora più interessante rispetto alle Meisterstück, che comunque sono penne stilografiche con un movimento tutto sommato tradizionale, classico, con un pistone, e invece questa ha molto più da spendere, ha delle complicazioni senza dubbio più interessanti, forse una penna non compresa da tutti, oppure ne parlo io in maniera un pochettino più entusiastica perché è un modello che mi piace davvero. Ed allora, cari amici, vi ringrazio per aver seguito anche questo video, vi lascio alle immagini e ancora una volta ringrazio Roberto e Stefania perché queste penne derivano dalla loro collezione e lì devono tornare, ahimè, non mi si possono impigliare in un taschino della giacca e poi far finta di niente, peccato. E vabbè, dai, gliele restituisco molto volentieri così ho l'occasione per vederli. Ciao a tutti amici, alla prossima!